Chiunque può imparare a usare Blender 3D e con questo video ve lo dimostrerò. Alla fine di questa lezione avremo creato e renderizzato questo robottino partendo da zero e avremo imparato tutte le basi fondamentali per iniziare a usare Blender al meglio. Il tutto gratuitamente e usando un qualsiasi computer. Abbiamo 4 step da seguire, perciò non perdiamo tempo e iniziamo. Una volta aver scaricato gratuitamente Blender dal primo link in descrizione e dopo averlo installato, alla prima apertura vi verrà fuori questa pagina qui, o comunque una pagina molto simile a questa, in base alla versione di Blender che state usando. Lasciate pure tutti i settaggi di default, quindi quelli che vedete a schermo. Cosa importantissima, mi raccomando, lasciate il programma in inglese e non mettetelo in italiano. Schiacciamo pure Save New Settings e non appena compare questa pagina possiamo schiacciare su General. Quella che adesso abbiamo davanti agli occhi è l'interfaccia di Blender. Dietro le quinte ho aggiunto questa piccola funzione che vi permetterà di vedere tutti i tasti che premo, così per aiutarvi ulteriormente. E in più ho ingrandito a livello grafico tutti quanti i comandi e i pulsanti, così li vedete meglio anche quelli. Vediamo brevemente come è strutturata l'interfaccia. Qua al centro abbiamo la viewport, ovvero lo spazio 3D dove andremo a creare tutte le nostre scene. In alto a sinistra abbiamo un sacco di menu a tendina che sono molto simili a quelli che troviamo su quasi ogni programma sul nostro PC. Qua a sinistra abbiamo tutti gli strumenti che vanno a modificare gli elementi presenti nella nostra viewport e che vanno a cambiare in base alla modalità in cui ci troviamo. Spostandoci qui a destra abbiamo l'outliner, che sarebbe semplicemente un contenitore di tutti gli elementi che abbiamo nella nostra scena, nella nostra viewport, ma sotto forma di elenco. In basso a destra abbiamo la finestra delle properties, ovvero delle proprietà, ed è il menu più difficile da capire all'inizio. Questo perché in realtà è una finestra o menu che contiene un sacco di settaggi che cambiano in base appunto alle icone che schiacciamo. Infatti queste più grigie vanno a regolare i settaggi della scena o del rendering in generale. Qui abbiamo le proprietà del mondo che fanno sempre parte della scena generale come classificazione. Qua possiamo modificare delle proprietà delle collezioni, che sarebbero le sottocartelle del nostro elenco. E qui sotto abbiamo tutte le proprietà dei singoli oggetti. Infatti, se vedete, schiacciando oggetti differenti otterremo dei sottomenu differenti. E in più, dentro questa finestra possiamo anche regolare alcuni parametri di alcuni strumenti. E il motivo per cui questa è la finestra più complicata dell'intero programma, l'abbiamo appena visto, perché abbiamo un sacco di settaggi e parametri che si riferiscono a cose completamente differenti fra loro. Ma non preoccupatevi, non dovrete mai imparare tutti questi settaggi a memoria, anzi, una volta imparate le basi del programma, che sono un numero limitato di comandi, funzioni e strumenti da imparare, poi in realtà dovrete studiare solamente gli strumenti che effettivamente andrete voi a utilizzare per il vostro processo creativo. Perciò state tranquilli, non dovrete mai imparare l'intero programma a memoria o non dovrete mai imparare per forza tutte quante le singole funzioni, le singole iconcine che trovate in giro ovunque. Proseguiamo andando qua sotto dove troviamo la timeline che potrà essere avviata schiacciando questa iconcina qui. E nel caso avessimo un'animazione all'interno della nostra viewport, questa verrà eseguita. In questo momento non abbiamo nessuna animazione, quindi possiamo lasciarla lì dov'è. Infine, qua sopra abbiamo degli spazi di lavoro preimpostati da Blender con delle finestre specifiche che, come potete vedere, cambiano in base alla cosa che dobbiamo fare all'interno del programma. E questo ci introduce al fatto che Blender ha un'interfaccia completamente modificabile. Quindi in base alle nostre esigenze potremo andare ad esempio qua sopra in alto a sinistra e non appena ci compare questa croce qui, teniamo premuto il tasto sinistro del mouse e possiamo aprire una nuova viewport, una nuova finestra. Allo stesso tempo possiamo prendere questa finestra e modificarla con una di quelle presenti all'interno del programma. Questa cosa è potentissima, ma vi sconsiglio di farlo all'inizio, o meglio, vi sconsiglio di creare e modificare troppo le pagine all'inizio. Questo perché già abbiamo un sacco di nuove finestre, nuovi comandi, nuovi pulsanti che magari non abbiamo mai visto prima. Se ancora ci mettiamo a spostarli a destra e a sinistra, finiamo per fare confusione e basta. Per ora lasciamo l'interfaccia così come ce la presenta Blender e non andiamo a modificare. Secondo step, muoversi nello spazio 3D. Lo spazio 3D di Blender si basa sul punto di interesse, che sarà sempre al centro del vostro monitor. Per ruotare attorno al punto di interesse vi basterà schiacciare il tasto centrale del vostro mouse, ovvero quello della rotella,
oppure potrete usare questo comando che trovate qua sopra. Ci sono due modi per spostare il nostro punto di interesse, ovvero uno è quello di usare questa manina, quindi come potete vedere ci stiamo spostando a destra e a sinistra, su e giù. Se volete usare il mouse per fare anche questo tipo di spostamento vi basterà schiacciare Shift sulla tastiera e tenere premuto nuovamente il tasto centrale del mouse e farete la stessa identica cosa. Oppure, cosa comodissima, potete decidere di spostare il punto di interesse su un particolare oggetto o una particolare selezione. Ad esempio andiamo a selezionare questo elemento, che sarà una luce, e per spostare il punto di interesse su questa luce qui ci basterà andare sotto View, Frame Selected. A questo punto avremo spostato il punto di interesse sulla nostra luce. In qualsiasi momento, mi sono dimenticato di dirvi, potete anche zoomare in e out. Potete farlo sia con questa lente di ingrandimento che trovate qui a destra, oppure con la rotella del mouse, semplicissimo. Per selezionare gli oggetti nella vostra scena, come abbiamo visto, possiamo o schiacciarli, oppure possiamo, se teniamo attivo il Selected Box come strumento, possiamo decidere di creare un box di selezione. E quando vedrete gli oggetti illuminati di o questo arancione scuro oppure di questo arancione chiaro, significherà che quegli elementi sono selezionati. Se avete un tasterino numerico alla destra della vostra tastiera, allora potete cambiare il punto di interesse semplicemente selezionando sempre l'oggetto, ma schiacciando punto sul tasterino numerico, invece di andare ogni volta sotto View e Frame Selected. Ultima cosa per quanto riguarda lo spostarsi nello spazio 3D sono le visioni ortogonali. Ovvero, noi in questo momento stiamo ruotando attorno al nostro punto di interesse, ma possiamo anche decidere di, ad esempio, se andiamo qua sopra, schiacciare questo pallino e ci sposteremo al lato della nostra viewport. E possiamo farlo con tutti gli assi. Quindi siamo ad esempio qui e schiacciamo Y, puff. Andremo esattamente davanti al nostro oggetto. Quindi adesso siamo sotto, qui andiamo sopra. Questa cosa qui ci tornerà comodissima in fase di modellazione. In qualsiasi momento, per uscire da questa modalità laterale, chiamiamola, possiamo schiacciare il tasto centrale del mouse e torneremo alla nostra modalità di visualizzazione 3D normale. Terzo step, creare e modificare oggetti. Andiamo finalmente a creare il nostro robottino dopo questa introduzione lunghissima, partendo proprio dal cubo che Blender ci mette a disposizione. Per modificare un oggetto dobbiamo passare dalla modalità Object Mode, che è quella in cui ci troviamo adesso, alla modalità Edit Mode. A questo punto iniziamo a giocare un po' con gli strumenti che Blender ci mette a disposizione. Per spostare un oggetto o un vertice di un modello 3D, purtroppo non ci basterà selezionarlo e col tasto sinistro del mouse spostarlo. Questa cosa qui non funziona, ma bensì dovremo utilizzare gli strumenti qua a sinistra. Ad esempio, selezioniamo questo vertice, che è questo angolo, e per spostarlo dovremo selezionare questo strumento, lo strumento Move. Adesso ci verranno fuori questi tre assi e potremo finalmente spostare il nostro vertice. Facciamo CTRL Z per riportarci alla situazione iniziale. Stessa cosa la possiamo fare con in Object Mode, quindi se vogliamo spostare effettivamente un oggetto nello spazio possiamo farlo in questa maniera qui, quindi usando lo strumento Move. Torniamo in Edit Mode e iniziamo ad editare il nostro cubo per fare il corpo del nostro robottino. In un qualsiasi modello 3D noi possiamo selezionare i vertici, che sono questi punti, possiamo selezionare i lati, schiacciando questa iconcina qua sopra, e così facendo potremo andare a selezionare tutti i lati del nostro modello. E infine possiamo selezionare anche le facce, quindi schiacciando questa iconcina qua sopra, passeremo a selezionare l'intera faccia. Possiamo selezionare più facce in contemporanea, tenendo premuto Shift e il tasto sinistro del mouse. E questa cosa qui possiamo farla ovviamente con anche i lati, quindi possiamo tenere premuto Shift e selezionare più lati in contemporanea. Oppure, come avrete capito, possiamo farlo anche con i vertici. Bene, andiamo a creare le spalle del nostro robottino. Per farlo andremo a selezionare i lati, in particolare questo e questo, che saranno le due spalle, e andiamo a giocare con uno di questi strumenti qui, in particolare il bevel. Lo selezioniamo e con i lati selezionati prendiamo questo pallino e lo trasciniamo verso l'alto. A questo punto, se con la rotella del mouse andiamo in avanti o indietro,
come potete vedere cambiano i lati che vengono aggiunti sul nostro bevel. Diamogli un numero abbastanza alto, così. Rilasciamo il mouse sinistro del mouse e schiacciamo in una qualsiasi parte dello schermo. Così facendo avremo fatto la nostra prima modifica a un modello 3D. Andiamo a creare adesso la testa. Dobbiamo tornare in Object Mode, così siamo sicuri di non modificare il nostro cubo, e andiamo sotto Add, sotto Mesh, e qui troviamo tutte le primitive che possiamo aggiungere, comunque tutti gli oggetti 3D che possiamo aggiungere alla nostra scena. Quindi partiamo aggiungendo un altro cubo, con lo strumento di Move lo spostiamo qua sopra. Se magari avete un oggetto che non riuscite a selezionare perché è dentro a un altro oggetto 3D, non preoccupatevi perché potete in qualsiasi momento andare sul menu qua in alto a destra e selezionare da qui i vostri elementi. Quindi selezioniamo il nostro cubo nuovo, lo spostiamo in alto, ci spostiamo un pochino più avanti in questa maniera. Con il cubo selezionato andiamo in Edit Mode e facciamo la stessa operazione di bevel sempre sui lati, ma questa volta andremo a selezionare 1, 2, 3 e 4. Prendiamo il punto, lo tiriamo, tenendo premuto il tasto sinistro del mouse andiamo a girare la rotella del nostro mouse, così, perfetto, lo molliamo, schiacciamo altrove e direi che abbiamo creato la base della nostra testa. Andiamo a usare un nuovo strumento, quindi lo strumento di Inset Face, lo selezioniamo. A questo punto dovremo selezionare una faccia, perciò non possiamo farlo in modalità lato, ma bensì dobbiamo schiacciare questa iconcina qui, come abbiamo visto prima, per poter selezionare la nostra faccia. Schiacciamo il tasto sinistro del mouse su questo cerchio bianco che si è creato. Creiamo un'inserzione così grande, perfetto. Ora possiamo introdurre un nuovo strumento, perché no, che è quello delle Extrude Region. Lo selezioniamo, anche qui rimaniamo sempre nella selezione delle facce, selezioniamo la nostra nuova inserzione che abbiamo fatto poco fa e la spingiamo verso dentro. Possiamo spingere verso fuori, ma in questo caso la spingiamo verso dentro. Non troppo, circa così. Perfetto. E schiacciamo altrove. Adesso che abbiamo creato la base nella nostra faccia, possiamo abbellirla un pochettino. Ad esempio, possiamo tornare in modalità bevel, selezioniamo nuovamente i lati e andiamo a selezionare questo lato qui. Quello che voglio fare adesso è proprio fare il bevel attorno a tutto quanto questo bordo. Però, come avete visto, io adesso se schiaccio su questo lato, mi seleziona solamente questo pezzo. Come faccio a selezionare tutto quanto un bordo composto da più segmenti più piccolini? Per farlo mi basterà tenere premuto Alt e schiacciare il lato che mi interessa. Bam! Abbiamo selezionato l'intero bordo. E come potete vedere adesso avremo un bevel che ci piace di più. Voglio spingermi oltre e farlo anche su questo bordo più interno. Però se adesso vado ad esempio a schiacciare Alt e seleziono questo bordo, come potete vedere, questo bordo, perdo la selezione fatta prima. Per mantenere la selezione fatta prima, oltre a schiacciare Alt, schiacciamo anche Shift. Pam! Così facendo riusciremo a selezionare più lati in contemporanea. Prendiamo il nostro pallino giallo, facciamo l'estrusione e aggiungiamo un bel po' di segmentini in mezzo, così. Rilasciamo e schiacciamo altrove. Molto bene. Torniamo in Object Mode e questa cosa che abbiamo appena fatto proviamo a farla anche sul corpo. Quindi selezioniamo il nostro corpo, passiamo in Edit Mode, con Alt selezioniamo questo lato qui, prendiamo il pallino giallo e ci facciamo il nostro bel bevel. Così. Schiacciamo altrove, torniamo in Object Mode e proseguiamo creando il collo. Per creare il collo schiacciamo Add, Mesh. Questa volta invece di aggiungere un cubo proviamo ad aggiungere un cilindro, un cylinder. Lo aggiungiamo, lo spostiamo verso l'alto, ma ci rendiamo conto di come sia un po' troppo grande. Quindi per rimpicciolirlo passiamo allo strumento Scale
andremo a scalare il nostro cilindro schiacciando su questo cerchio bianco, in questa maniera qui. Ok, lo spostiamo leggermente e se non ci piace il fatto che sia così tanto squadrato come oggetto, ma lo vorremmo vedere più tondeggiante, dovremo selezionarlo, fare tasto destro e schiacciare Shade Smooth. Importantissimo, non schiacciate da nessun'altra parte, andiamo qua sotto, apriamo questo menu a tendina e schiacciamo Auto Smooth. Così facendo ci verrà fatto da Blender uno smooth un pochino migliore. Questa cosa qui possiamo farla anche con gli altri due oggetti che abbiamo già creato, Shade Smooth, Auto Smooth, Shade Smooth, Auto Smooth, perfetto. Se per qualche ragione schiacciate da un'altra parte, quindi vi scompare questo menu qua sotto, lo possiamo recuperare. Facciamo finta che voi avete schiacciato il vostro oggetto, avete fatto tasto destro, Shade Smooth, però avete schiacciato per sbaglio da un'altra parte. Come faccio a risolvere questo problema? Se non avete fatto nient'altro, vi basterà andare sotto Edit, Adjust Last Operation, POF, e vi comparirà questo menu qua sopra, quindi quello che abbiamo perso, e schiacciamo Auto Smooth. Altrimenti, se ad esempio avete fatto lo Shade Smooth e avete spostato l'oggetto, se voi andate sotto Edit, Adjust Last Operation, come potete vedere vi comparirà un altro menu, perché è il menu riferito allo spostamento che abbiamo appena fatto. Perciò vi basterà fare CTRL Z, tasto destro, Shade Flat, così torniamo alla situazione di prima, Shade Smooth nuovamente e lo applicate. Lineare, pulito. Una volta creato il collo, andiamo a creare l'interno della nostra faccia. Per farlo andiamo sotto Add, Mesh, creiamo un cubo nuovamente, lo spostiamo qua sopra, è un po' grandicello quindi lo andiamo a scalare su tutti gli assi, come abbiamo già fatto prima, lo spostiamo in avanti e prima di incastrarlo dentro andiamo in Edit Mode, selezioniamo le nostre 4 facce davanti e indovinate un po', andiamo a fare un altro bevel. Quindi abbiamo già lo strumento bevel selezionato, lo tiriamo e giriamo la rotella del mouse in questa maniera. Qui. Non mi piace il bevel come l'ho applicato perché lo vorrei ottenere simile a questo qui, perciò facciamo CTRL Z e come abbiamo fatto per il cubo iniziale dovremo fare un bevel prima sui nostri 4 lati, questi qui, quindi facciamo il bevel e giriamo la rotella del mouse, perfetto. E solo adesso possiamo andare a fare Alt, tasto sinistro del mouse sul nostro lato davanti e adesso, ok, otterremo il bevel che ci piace a noi, perfetto. Schiacciamo altrove, torniamo in Object Mode e andiamo a incastrarlo all'interno del nostro casco. Andiamo a scalarlo ancora un pochettino. Ok. Perfetto. Facciamo anche qui Shade Smooth, quindi tasto destro, Shade Smooth. Diamo un volto al nostro robottino, perciò Add, Mesh, e questa volta introduciamo le UV Sphere, quindi una sfera. La portiamo in alto, andiamo a creare magari il nasino, quindi lo portiamo qui avanti, lo scaliamo come abbiamo fatto con tutti gli altri oggetti fino ad adesso. Ancora un pochettino. Ecco, questo è il classico esempio che vi dicevo prima. Nel caso adesso voi abbiate un oggetto 3D dentro a un altro oggetto e non lo riuscite più a selezionare, possiamo andarlo o a prendere dal menu a tendina, quindi oppala, in questa maniera qui, oppure possiamo introdurre un nuovo strumento, che non è uno strumento che troviamo qua al lato, ma bensì è uno strumento che troviamo qua in alto, Toggle X-Ray. Se selezioniamo questa iconcina, potremo vedere attraverso i nostri modelli 3D presenti nella scena. E così facendo ci sarà più facile selezionare oggetti all'interno di altri oggetti. Una volta selezionato il nostro naso possiamo disattivare questa modalità e spostiamo il nostro nasino qua avanti,
Così. Vediamo puff da davanti come si vede. Perfetto. Shade smooth. E direi che il nasino ci siamo. Creiamo gli occhi, quindi selezioniamo il nostro naso, facciamo tasto destro e facciamo duplicate object. Lo portiamo qua sopra, schiacciamo tasto sinistro, andiamo a scalare l'occhio un po' sull'asse delle X, in questa maniera, in modo tale da creare un minimo di variazione rispetto al naso. Li mettiamo qui, perfetto, torniamo da davanti e lo andiamo a duplicare. Quindi di nuovo tasto destro, duplicate object e lo spostiamo a destra. Se vogliamo avere più controllo sul dove mettere questa copia, una volta fatto duplicate object ci basterà schiacciare tasto destro del mouse e così facendo l'oggetto avrà la stessa posizione dell'oggetto duplicato, però stavolta abbiamo tutti i comandi che ci piacciono e possiamo spostarlo, oppala, in maniera più precisa. Perfetto. Andiamo a creare la bocca. Per farlo creeremo questa volta un torus e ne approfitto per introdurre delle proprietà aggiuntive che potete selezionare quando andate a generare una primitiva, quindi uno degli oggetti che abbiamo visto fino adesso, quindi un cubo, una sfera, un torus come in questo caso. Quando li generate vi verrà fuori questo menu che vi permetterà di aggiustare alcuni settaggi extra, come ad esempio, nel nostro caso, il radius. Quindi se noi lo diminuiamo, come in questo caso qui, e schiacciamo altrove, la nostra selezione diventerà permanente. Come tutti i menu che vedete comparire qui in basso a sinistra, e come abbiamo visto prima, state molto attenti perché una volta che create l'oggetto e lo spostate, non potete più modificarlo con i parametri che abbiamo visto poco fa. Perciò, ad esempio, cancelliamo il torus che abbiamo appena creato. Ne creiamo un altro, quindi add mesh torus, impostiamo il settaggio che c'era prima, perciò andiamo sotto radius, tasto destro, reset to default value, e ad esempio diciamo ok, l'abbiamo creato, lo spostiamo qua sopra, lo ruotiamo, quindi introduciamo anche lo strumento di rotate, lo ruotiamo, lo scaliamo e diciamo cavolo, è un po' troppo grosso per essere una bocca questo torus. A questo punto non sarà più reperibile il menu di prima, perché anche se lo selezioniamo e andiamo sotto Edit, Adjust Last Operation, come potete vedere non potremo più farlo, cioè non potremo più accedere alla modifica del diametro. E ci toccherà cancellare l'oggetto, quindi Delete, crearne uno nuovo, torus, stare molto attenti, modificare subito questi settaggi, in questa maniera, e proseguire con la nostra modellazione. Perciò nel nostro caso lo scaliamo, lo spostiamo qua in alto, il nostro torus, lo portiamo avanti, andiamo sullo strumento Rotate, la ruotiamo. Se vogliamo fare una rotazione precisa di 90 gradi, in modo tale che sia dritta, possiamo farlo selezionandolo e andando qui a destra. Se lo selezioniamo ci compariranno tutte queste proprietà e come potete vedere abbiamo location, quindi possiamo modificare la sua posizione da questi parametri, ma possiamo anche, soprattutto, che ci interessa a noi, modificare la rotazione. In questo caso vogliamo una rotazione precisa di 90 gradi. Perfetto. Ci spostiamo nella visione laterale e andiamo a spostare il nostro torus in dentro. Ok, la visione laterale non era la migliore, ma ci spostiamo così vicino, ci mettiamo qui, perfetto. Come prima facciamo tasto destro Shade Smooth per smussare un po' la nostra geometria. E a questo punto non vogliamo avere il nostro robottino che fa l'espressione ma bensì vogliamo un robottino felice, perciò andiamo a modificare il nostro torus. Lo selezioniamo, andiamo in Edit Mode, torniamo nella modalità di selezione, quindi Select Box, andiamo a cancellare, passiamo in modalità vertici, andiamo a cancellare la parte superiore. Quindi la selezioniamo, facciamo tasto destro, Delete Vertices. In questa maniera però abbiamo creato un problema, ovvero se noi adesso ad esempio torniamo in Object Mode e spostiamo il nostro torus, come potete vedere abbiamo cancellato solamente un pezzo della parte superiore del torus. Questo perché se noi torniamo in Edit Mode
Come potete vedere, quando noi selezioniamo i vertici da un lato, non vengono selezionati anche dall'altro. Come facciamo a risolvere questo problema? Vediamolo subito. Facciamo un po' di volte CTRL Z, così da annullare le operazioni che abbiamo fatto fino adesso. Ok, torniamo davanti. Per selezionare i vertici attraverso la geometria del modello stesso, ci basterà attivare l'X-Ray Mode, come abbiamo fatto prima. In questa maniera, se noi adesso andiamo a fare la stessa selezione di prima, come potete vedere abbiamo selezionato i vertici da entrambi i lati del nostro modello. E se adesso andremo a fare tasto destro, Delete Vertices, e torniamo nella modalità normale, vedrete come abbiamo cancellato correttamente la parte superiore della nostra bocca. Un ulteriore piccolo dettaglio da sistemare è il fatto che ci sono i buchi nella nostra bocca che non vogliamo. Per tappare questo buco dovremo tornare in Edit Mode, ci spostiamo vicino al buco da tappare, andiamo nella modalità di selezione dei lati e selezioniamo con Alt tasto sinistro l'intero cerchio e con il nostro cerchio selezionato dovremo andare sotto Face, Grid Fill. Così facendo Blender ci tapperà in automatico il nostro buco. Ci spostiamo dall'altra parte, facciamo la stessa identica cosa, quindi selezioniamo tutti i lati che ci interessano, andiamo sotto Face e schiacciamo Grid Fill. Se Grid Fill non funziona, potrebbe succedere, vi basterà schiacciare Fill invece che Grid Fill. Fill, come potete vedere, crea una geometria un pochino più caotica, che sarebbe meglio evitare, ma nel caso appunto non funzioni il Grid Fill, è una soluzione alternativa. Perfetto, ci siamo quasi, abbiamo quasi finito di creare il nostro modello. Facciamo di nuovo l'operazione di Shade Smooth, Shade Flat, per vedere se cambia qualcosa. Mi piaceva di più, magari aumentando, ok. Sì, direi che così può andare, quindi mettiamo l'auto smooth, però aumentiamo l'angle a 30.9 e riposizioniamo la bocca al suo posto. Torniamo davanti, zoomiamo indietro e già che ci siamo andiamo a duplicare la nostra bocca, quindi Duplicate Object, e la posizioniamo qua sopra. La ruotiamo in questa maniera, le rimpiccioliamo un pochettino, così, controlliamo che sia in posizione giusta e ancora in posizione giusta e andiamo a duplicarla nuovamente, quindi Duplicate, tasto destro del mouse e poi la spostiamo in maniera più precisa. Ok, il nostro robottino sta iniziando a prendere forma. Andiamo ora a creare le braccia. Per farlo andiamo sotto Add, Mesh, creiamo una UV Sphere, la spostiamo qua al lato, sicuramente la scaliamo un pochettino, che è tanto grande, così, perfetto. Andiamo in Edit Mode, attiviamo l'X-Ray Mode e questa volta andiamo a selezionare la parte sotto. Possiamo andare anche nella modalità di selezione dei vertici. Selezioniamo i vertici qua sotto e li spostiamo più in basso, così da creare un braccio. Torniamo in Object Mode, disattiviamo la modalità X-Ray, tasto destro, Shade Smooth, e andiamo a posizionare il braccio all'incirca qui. Lo duplichiamo, quindi lo selezioniamo, tasto destro, Duplicate Object, tasto destro del mouse e lo spostiamo dall'altra parte, così. Abbiamo creato la base del nostro robottino. Andiamo infine a creare anche dei dettagli, perciò possiamo aggiungere un torus, magari andiamo a resettare la sua grandezza, il suo diametro. Richiamiamo il menu perché Edit, Adjust Last Operation. Voglio provare ad aggiungere un po' di più geometria, in questa maniera. Ok, perfetto, lo spostiamo in alto e ci facciamo magari un collare, una collana per il nostro robottino. Quindi lo scaliamo, no, sbagliato. Scale, scaliamo, così. Ci spostiamo davanti di nuovo. Adesso lo vorrei scalare su tutti gli assi tranne la Z, cioè vorrei appunto rimpicciolirlo, ma
non appiattirlo anche, quindi seleziono questo quadratino qui blu, perfetto, e così vado a modificare la scala dell'oggetto solamente sull'asse Y e X, quindi l'asse verde e l'asse rosso, come potete vedere. Lo rimpiccioliamo così, perfetto. Tasto destro, Shade Smooth, torniamo davanti, bellissimo. Duplichiamo l'oggetto, quindi tasto destro, Duplicate Object, lo spostiamo sul braccio e lo andiamo a scalare un pochettino, in questa maniera, lo riposizioniamo qui, duplichiamo i nostri torus, il torus che abbiamo appena messo sul braccio, un paio di volte, così, poi li selezioniamo tutti e tre, quindi tenendo premuto Shift li schiacciamo tutti e tre col tasto sinistro del mouse, poi facciamo tasto destro, Duplicate Object e li spostiamo dall'altra parte. Possiamo aggiungere anche delle orecchie, perciò Add Mesh, un cilindro, lo spostiamo qua in alto, lo ruotiamo, anche qui vorrei fare una rotazione precisa di 90 gradi, perciò ci affiliamo al menu qui a destra, 90 gradi sull'asse delle Y, lo spostiamo più al lato, torniamo da davanti e andiamo a scalarlo. No, sono sulla rotazione, CTRL Z, lo scaliamo, così, perfetto, lo spostiamo più in dentro, andiamo in Edit Mode e come abbiamo imparato a fare andiamo a aggiungere un po' di bevel, perciò selezioniamo tutti i lati come abbiamo imparato a fare, andiamo sotto Bevel, tiriamo il nostro pallino giallo e con la rotella del mouse andiamo ad aggiungere un po' di dettaglio. Schiacciamo altrove, torniamo in Object Mode, tasto destro Shade Smooth, perfetto, torniamo davanti, inseriamo la nostra orecchia o cuffia un po' più in dentro e proviamo a duplicarla ulteriormente. Quindi Duplicate Object, la spostiamo più in fuori, la scaliamo in questa maniera e direi perfetto. Selezioniamo le nostre orecchie, Duplicate, perfetto, le spostiamo dall'altra parte, circa così, e le andiamo a ruotare, invece che 90, le andiamo a ruotare dall'altra parte, quindi a meno 90. Lo dobbiamo fare con entrambi gli oggetti, quindi anche qui meno 90. Adesso ho perso ovviamente la parte interna, quindi andiamo in X-Ray Mode e la selezioniamo e la spostiamo in fuori, così, perfetto. Altri dettagli che possiamo aggiungere sono ad esempio qualche bottone qua davanti sul petto e magari un'aureola, perché no? Partiamo dall'aureola, quindi Add Mesh Torus, la facciamo un pochino più piccola, così, e la spostiamo qua in alto. È ancora troppo grande, perciò la scaliamo, così, ci spostiamo davanti per vedere il risultato, la scaliamo ancora un po', perfetto, tasto destro Shade Smooth, ormai è il nostro mantra, la ruotiamo un pochettino dal lato, così, e andiamo a creare infine i nostri bottoni, quindi Add Mesh Torus, questa volta resettiamo un po' di valori, mi è sparito il menu, quindi Edit, Adjust Last Operation, tasto destro Reset, Reset, perfetto. Andiamo a diminuire un po' il radius. Una cosa che non vi ho ancora spiegato, però è molto importante, tenendo premuto il tasto sinistro del mouse potete andare a spostare, modificare qualsiasi oggetto, ma se tenete premuto anche Shift, la selezione, come potete vedere, il valore cambierà molto più lentamente. Così quando dovete fare delle operazioni più precise, riuscirete appunto a essere più precisi. Perciò diminuiamo un po' il radius in questa maniera. Tasto destro, Shade Smooth, lo spostiamo avanti, così. Lo ruotiamo di 90 gradi, non sull'asse delle Y, ma sull'asse delle X. Perfetto. Lo scaliamo in piccolo,
Perfetto. Lo spostiamo in modo tale che esca appena appena dal corpo del nostro robottino, in questa maniera. Ci spostiamo davanti e magari facciamo 2 bottoni grandi, quindi uno, duplicate object, lo mettiamo qui l'altro bottone, e magari facciamo dei bottoni un po' più piccoli qua a sinistra, quindi lo duplichiamo, lo scaliamo, continuo a selezionare lo strumento di rotazione, vabbè, lo scaliamo in piccolo, perfetto, verifichiamo che sia sempre in posizione, ok, e andiamo magari a metterli qua, uno qui, tasto destro, duplicate, lo spostiamo in basso, tasto destro, duplicate, e lo spostiamo in basso. Ok, questi 2 pulsanti sono magari un po' troppo grandi, quindi li selezioniamo entrambi, andiamo sotto Scale e li scaliamo in questa maniera, così, e li spostiamo qui. Perfetto. Creiamo gli effettivi bottoni. Per farlo andremo ad aggiungere un cilindro nuovamente, lo ruotiamo di 90 gradi sull'asse delle X, lo portiamo in fuori, lo scaliamo, che è decisamente troppo grande, lo andiamo piano piano a posizionare in corrispondenza del nostro primo bottone, lo scaliamo un pochettino, tenendo premuto Shift così siamo più precisi e delle dimensioni giuste. La questione della precisione tenendo premuto Shift lo potete fare su qualsiasi operazione. Come potete vedere possiamo farlo sia sullo spostamento, se teniamo premuto Shift ci muoviamo molto più piano, molto più lentamente, e anche sulla scala come abbiamo appena fatto. Una volta che siamo contenti, andiamo a inserirlo ancora un pochettino in dentro, così. Passiamo in Edit Mode, selezioniamo tutti questi lati e andiamo a fargli un bel bevel. Ok, perfetto. Selezioniamo altrove e torniamo in Object Mode. Come avete visto adesso è molto ripetitivo il processo che stiamo facendo. Direi che ci stiamo avvicinando alla fine della nostra modellazione, quindi duplichiamo il nostro bottone, lo posizioniamo qui, lo duplichiamo nuovamente, lo spostiamo qua sopra e lo andiamo a scalare. Ok, in questa maniera qui. Lo spostiamo in avanti. Ok, perfetto. Lo duplichiamo altre 2 volte. E direi che ci siamo. Abbiamo appena finito di creare il nostro primo modello 3D, quindi il nostro primo robottino. Quarto e ultimo step, render. Una volta creato il nostro modello 3D, vogliamo giustamente esportarlo per poterlo condividere e mostrare a tutti quanti. Per farlo dobbiamo andare sotto Render e schiacciare Render Image. Però come potete vedere quello che abbiamo renderizzato, quindi l'immagine che abbiamo creato, non è per nulla quello che noi stiamo vedendo all'interno del programma 3D. Questo perché Blender per renderizzare utilizza le camere. Nella nostra scena abbiamo già una camera, che è questa qui, che viene caricata in automatico alla creazione di ogni scena di Blender, e per vedere quello che vede la camera, che sarà quello che andremo anche a renderizzare, ci basta andare qua sopra e schiacciare quest'iconcina. Così facendo verremo teletrasportati dentro la nostra camera e vedremo esattamente quello che vede anche lei. Per spostarla adesso, se noi però schiacciamo il tasto centrale del mouse, usciamo dalla camera. Quindi come possiamo modificare o comunque spostare la camera però vedendo anche quello che vede la camera? Perché altrimenti cercare di andare a tentativi per beccare l'inquadratura che ci piace non è una cosa saggia da fare, ma c'è un trucco, ovvero se noi andiamo dentro la modalità camera e apriamo questo menu a tendine che non abbiamo mai visto prima, ci basterà andare sotto View e attivare Camera to View, questo settaggio qui. Se questo settaggio è attivo, allora noi adesso possiamo spostarci come se fossimo nel nostro normale spazio 3D e come potete vedere possiamo spostare l'inquadratura come ci pare e piace. Ricordatevi di disattivare questa spunta perché altrimenti
rimarrete bloccati in questa modalità o rischierete di rovinare l'inquadratura. Chiudiamo questo menu, POF, e usciamo dalla nostra camera. Possiamo farlo o schiacciando il tasto centrale del mouse, oppure possiamo rischiacciare il pulsante della camera qua sopra. E questa volta, se andiamo a schiacciare render image, avremo renderizzato l'inquadratura che abbiamo scelto. Ma abbiamo un altro problema, ovvero quello delle luci. Infatti la nostra scena non è illuminata in questo momento. O meglio, abbiamo una luce, che vedete questa qua dietro, che sarebbe questa, però non illumina il soggetto nella maniera corretta e soprattutto, se ad esempio adesso noi la spostiamo davanti al nostro modello 3D e schiacciamo nuovamente render image, non abbiamo nessun materiale sul nostro modello 3D, è piatto e noioso. Perciò andiamo nella modalità camera e introduciamo una nuova modalità di visualizzazione, ovvero fino ad ora abbiamo sempre lavorato in questa modalità molto grigia, oppure abbiamo attivato la X-Ray Mode. Ma in Blender ci sono anche altre modalità di visualizzazione, che sono queste qua sopra. Abbiamo infatti la modalità di wireframe, quindi vediamo attraverso gli oggetti. Abbiamo la Solid Mode, che è quella che abbiamo usato fino ad adesso. Poi abbiamo due modalità molto interessanti, che sono la Material Preview e la modalità di Render, che è quella che ci mostra esattamente quello che Blender andrà a renderizzare. Infatti se noi adesso rischiacciamo Render Image, come potete vedere, vediamo esattamente la stessa identica cosa. Illuminare la scena con una luce sola, comunque la luce che ci viene messa di default da Blender, non è molto bello. Infatti il modo più veloce che abbiamo in questo momento per avere un'illuminazione professionale e veloce è quella di usare un'immagine HDRI. Le immagini HDRI sono delle immagini sferiche, quindi a 360 gradi, che possiamo utilizzare per illuminare la nostra scena. Vi consiglio questo sito qui, che si chiama polyheaven.com, sito gratuito che ci mette a disposizione un sacco di immagini HDRI. Perciò fatevi un giro, selezionatevene magari un paio per fare dei test. Per la scena che stiamo creando in questo momento vi consiglio in particolare qualche HDRI di interni, quindi di qualche stanza, però siete liberi di provare e sperimentare la qualsiasi. Per scaricarle dovrete selezionare la grandezza, vi consiglio anche 1K va benissimo per il nostro progetto, e infine ci basterà schiacciare EXR e Download. In Blender, per utilizzare la nostra immagine HDRI, dovremo come prima cosa cancellare la nostra luce, quindi la troviamo qui e facciamo tasto destro Delete, e in questo momento la scena non è illuminata. Poi sotto questa iconcina qui del mondo andiamo a selezionare questo cerchio giallo sotto Color, vicino a Color, e andiamo a selezionare Environment Texture. Sarà diventato tutto quanto rosa, è normalissimo. Schiacciamo Open e andiamo a selezionare l'immagine a 360 gradi che abbiamo scaricato. Una volta aperta avremo un'illuminazione perfetta e possiamo finalmente proseguire con la creazione dei nostri materiali. Per creare un materiale dovremo selezionare l'oggetto di interesse, andare sotto quest'altra pallina che si chiama Material e schiacciare New. Così facendo ci verrà creato un nuovo materiale che al momento è bianco. Possiamo cambiargli il colore, ad esempio farlo più scuro, più blu. Per questo robottino ho intenzione di usare questa palette di colori. Siete liberissimi di usarla anche voi o di usare i vostri colori. Selezioniamo i codici X di questa palette e andiamo ad applicarli sul nostro modello 3D. Applichiamo il materiale verde che abbiamo creato anche al resto del corpo, quindi al collo. Invece di creare un nuovo materiale possiamo schiacciare qui al lato, ci si aprirà un menu a tendina con tutti i materiali presenti all'interno del nostro progetto e schiacciamo Material 001. Lo facciamo anche per il corpo e per le braccia. Per il viso creiamo un nuovo materiale e questa volta userò quest'altro colore qui, che è un colore molto carnoso. Selezioniamo anche il naso, ok. L'aureola invece gli diamo un colore più viola, mentre invece per i bordi dei nostri pulsanti andiamo sul nero, ok, nero, nero e nero anche su questi due. Gli occhi li facciamo neri, ma li cerchiamo di rendere più lucidi,
rendere un materiale più lucido o comunque più riflettente, ci basterà diminuire la roughness, che sarebbe la rugosità. Ad esempio la portiamo a 0 per entrambi gli occhi. La bocca invece la facciamo più sul rosastro rossiccio, così. Facciamo anche le sopracciglia di questo colore. Perfetto. Le cuffie qui al lato, o orecchie, possiamo dargli la prima parte magari verde, la seconda invece possiamo andare di questo colore che non abbiamo ancora usato, questo azzurrino, così. No, gli diamo lo stesso materiale. I pulsanti possiamo farli questi grandi, magari sempre azzurrini anche loro, mentre invece questi qua al lato magari li facciamo viola. In realtà abbiamo già creato il materiale qua sopra. Ok, stessa cosa per i bracciali. Anzi no, li faccio azzurri, non mi piacciono troppo. Non mi piacciono tutti viola. Creiamo un fondale per il nostro robottino, quindi usciamo dalla modalità di camera, magari torniamo momentaneamente nella modalità Solid Mode e aggiungiamo un plane, un piano. Lo spostiamo qua dietro, andiamo nel menu giallo e lo ruotiamo, sì, sull'asse delle X di 90 gradi. Mettiamo ancora un po' indietro e nella modalità camera andiamo a spostarlo e ingrandirlo fino a occupare, ok, l'intera sezione che la camera effettivamente vede. Torniamo nella modalità di render e assegniamo un nuovo materiale allo sfondo, magari un grigio scuro, così. Ultimi dettagli, renderei più plasticoso anche il materiale del corpo e come potete vedere, se abbiamo un materiale che viene applicato a più oggetti differenti, ci basterà modificarlo una volta sola. Infatti se adesso noi, ad esempio, modifichiamo il colore, come potete vedere stiamo modificando il colore su tutte quante le parti a cui abbiamo applicato il nostro materiale. Renderei più riflettente anche l'aureola. Ok. E magari l'aureola la sposto anche un pochino più in alto, così, e la ruotiamo un po' di più, così. Perfetto. Non appena siete contenti con i materiali, possiamo finalmente andare a sketchare render e render image. L'immagine che abbiamo adesso è bella, ma possiamo renderla ancora più bella con un paio di click, ovvero adesso stiamo utilizzando Eevee, che è uno dei due motori di render di Blender. Eevee è molto bello come motore di render perché è velocissimo, infatti come potete vedere renderizza in secondi, boom, subito abbiamo già la nostra immagine renderizzata, ma non ha una resa molto fotorealistica. Per avere una resa più fotorealistica dobbiamo passare a Cycles, che è il secondo motore di render di Blender. Per farlo dovremo andare qua sopra, sotto i settaggi di render, e passare da Eevee a Cycles. Potrebbe essere che facendo questa operazione vi sia esploso il computer, è normalissimo, soprattutto se avete magari un computer non troppo potente. Nel caso vi sia crashato Blender, allora torniamo nella situazione di Eevee. Un piccolo trick è tornare nella modalità di Solid Mode, mettere Cycles in questo modo e solo adesso passare di nuovo nella modalità di render. Se adesso andiamo a sketchare render e render image, ci renderemo conto di come Blender starà un anno per esportare la nostra immagine. Questa cosa può essere evitata, assolutamente, modificando principalmente 3 settaggi di render. Il primo sarà quello di passare da device CPU a GPU, e già questo velocizzerà di tantissimo Cycles. Poi nella viewport possiamo mettere un valore di non 1024, ma ci basta anche 16, oppure se avete un computer poco potente anche 8 va benissimo. Per il render invece ci basta non 4096 samples, ma anche 32 per questo progetto. Se avete un computer molto potente potete anche mettere 500 per dire, ma non andate oltre il 500. Io solitamente per lavoro uso sempre 128 e va benissimo. Per questo progetto va benissimo anche 32, così siamo sicuri che
qualsiasi computer può renderizzare questa immagine. E questa volta, se facciamo di nuovo render image, vedremo come l'immagine verrà renderizzata in pochissimo tempo. In fase di montaggio mi sono accorto che mi sono dimenticato di un settaggio di cycles molto importante, ovvero quello del, se andate fino tutti in fondo, fino ad arrivare a color management, potete aprire questo menu a tendina e look, sotto look, potete mettere da none a high contrast, oppure very high contrast. Così facendo la vostra immagine verrà contrastata maggiormente e risulterà più bella e vivace. E con questo render ti faccio i miei complimenti per essere arrivato o arrivata fino a questo punto. Adesso, la tua avventura nel mondo del 3D è appena cominciata ed è fondamentale capire come imparare Blender il più velocemente possibile. Per farlo ti lascio questo video in cui andiamo a vedere esattamente questa cosa. E niente. Grazie mille per la visione e ci vediamo nel prossimo video.